Noi siamo uno dei paesi europei che ha più prodotti da difendere, che hanno una storia, un radicamento sul territorio e quindi le manomissioni e anche le contraffazioni sono molto incisive in termini economici, quindi un rafforzamento e una politica più uniforme dei controlli, un'attività più stringente sulla sicurezza degli animali, un incontro operativo che rientra nel semestre italiano europeo e che darà sicuramente frutti molto importanti nelle nostre azioni future. Tenere insieme la sanità umana, quella veterinaria, la sicurezza alimentare è ovviamente un dovere non soltanto per i consumatori ma per un'attività straordinaria di sanità pubblica e di prevenzione. Solo tenendo insieme il controllo, le interfacce, i collegamenti che vi sono fra questi tre ambiti noi riusciremo a dare sicurezza agli animali, ai prodotti alimentari e ovviamente agli uomini. L'Istituto Zooprofilattico di Padova si è conquistato un ruolo sicuramente europeo proprio in questo lavoro di interfaccia tra uomo e animale e continuerà a mantenere questa funzione che verrà addirittura esaltata, perché se la piattaforma che noi stiamo proponendo a livello europeo verrà assunta anche a quel livello, sicuramente ci sarà un lavoro ancora più profondo che il nostro Paese e l'Istituto dovranno svolgere nei prossimi anni. Grande soddisfazione perché proprio qui dal Veneto partono gli ultimi messaggi per quanto riguarda la sicurezza alimentare, ma soprattutto modalità e strategie di sistema a livello europeo per controbattere anche la contraffazione. Sarebbe una banca dati a livello comunitario in cui tutti i prodotti certificati e le migliori produzioni di ogni singolo Stato avrebbero dei dati precisi e farebbero da riferimento per poi metterli a confronto con eventuali prodotti che si ritengono contraffatti. Noi in virtù di questo ci siamo proposti per avere la sede qui in Veneto perché ne saremo ben felici, ma soprattutto anche avremo modo di tutelare ulteriormente le nostre produzioni di qualità.